vota, gira e martella. Guarda allo zecrino dove vai dal crocione allo strumolo. Avanzati! Signor! E non parita che qua non se ce vede proprio! Che stiamo parlando l'anticamera dello palazzo di Plutone? Senza tortuosi giri di parole, pensa a svelarmi la verità. Questo mo è uno schiaffone che date alla pudicizia mia. Io sono nato, signor, con le come si chiama meglio. Aggiù mangiato sempre pane tosto e reputazione molla. E perciò chi muore qua... Taci! Non... Mi fa girare la testa! Allora? Ma avete diritto di ingannare? Scusate, signor, ma voi avete da chiarire i re. Prima parla, e poi tacita, e un povero cristiano sa da regolare. Parla! E spera da me un generoso perdono. Dimmi, ne li vedeva il tuo padrone? Se non era ciecata, l'aveva da vedere sicuramente. Cominciamo male. E finimmo peggio. Era spesso di lì in colloquio con Salvini? Sì, me lo dice quell'occhio. No, signor, no, non lo credi all'occhio mio, che è stato sempre un briccone di prima classe. Isse la causa di tutto li guai miei. Vuoi farci? Sì, poverella, una santa, che lo cielo l'abbia in gloria essa, e non ci faccia campo a noi in auto miliardi di secoli. E schitto mi lordo suo le squagliava bocca. E dunque Salvini lo scellerato? Il perfido seduttore. Salvini manca c'è colpa. Lo povero cristiano merita compassione. Nell'innocente? Sì. Salvini non colpevole. Chi dunque sarà il reo? Io lo saccio e te lo dico, signor. Ma mi prometto da quello che si canunto piglio collera? Te lo prometto, parli liberamente. Chillo che veramente ha fatto tutto sto imbroglio è un certo milord. Un lord? No, lordissimo. Il suo nome? Il nome? Il nome. Aspetta. Adesso te lo dico. Bonifacio! Adelson. Io stesso. Signor sì, Voscellenza è stato chi che si è scavato la fossa con l'immane soglio.